Tornerò tutti i giorni. Ti cercherò in quello spazio vuoto. Verranno a cercarmi, mi dicesti? Non dovresti toccarmi. Come posso perdonarti per avermi mostrato il tuo sorriso? La profondità dei tuoi occhi. Riempirò il vuoto con ricordo di quel bacio che non avvenne mai. Baciami. Baciami. Baciami via. Baciami. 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 Grazie a tutti.